Ale bravo! Bravo! Pronto? Dai vieni! Grande! Dai dai dai! Bravissimo! Seduto? Bravo! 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 Molto bravo! Bravo! Cane! Bravo! Ma se li lasci tutti i tuoi macchina, lui conosco, guarda! Vieni! Non lo calma Oscar! Vieni! Dai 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 dai! Bravo! Bravo! Seduto? Bravo! Bravo! Grazie! Grande! Mamma mia! Ma dimmi tu! Ma dimmi tu!